Ciao ragazzi, oggi volevo parlarvi del perché io preferisco lavorare moltissimo con le cavigliere. Allora, io mi sono approcciato al mondo delle cavigliere, diciamo, quando ho iniziato ad utilizzare il metodo Loop e Zavorra. È stato, diciamo, un caso praticamente perché mi ricordo che stavo allenando la plancia e il front lever e volevo provare a utilizzare appunto volevo provare a utilizzare delle loop band mentre contemporaneamente avevo il peso sulle caviglie, quindi fornito dalle cavigliere. E lì diciamo mi si è aperto un mondo. Mi si è aperto un mondo perché ho scoperto quanto le cavigliere dessero dei benefici fantastici. Sicuramente andavano relativamente a quel metodo a dare una sensazione di peso, insomma, che aiutava proprio il corpo ad abituarsi comunque allo stesso, ma andavano a migliorare moltissimo l'attivazione degli arti inferiori e dell'addome, andavano a fornire questo lavoro in più che generalmente, se non in quel modo, non poteva essere, diciamo, ottenuto, non si poteva ottenere questo beneficio. E questo fu, diciamo, il primo grande beneficio che io ottenni, diciamo, dalle cavigliere. Poi cosa è successo? Che nel corso del tempo, cercando di andare avanti, io mi sono pian piano ritrovato ad utilizzare cavigliere sempre più grandi. Finché sono arrivato a farmi anche quelle cavigliere di ferro che avete visto sul mio canale YouTube, c'è il video in cui le costruisco. E poi da lì, diciamo, quando una cavigliera iniziava a rompersi, la univo a un'altra, la nastravo insieme e quindi mi si sono create, diciamo, delle cavigliere sempre più grandi nel corso del tempo. E cosa ho fatto? Perché ho fatto questa cosa io? Perché col metodo Loop e Zavorra era scomodo a volte, diciamo, posizionarsi, per dire, la cinta con i dischi mentre si aveva un elastico sotto i piedi, perché io ovviamente utilizzavo questo metodo non solo per skill orizzontali ma anche per skill verticali, quindi per dire provo a fare, che ne so, muscle up, Loop e Zavorra, trazioni, tantissime skill, ed era molto più comodo avere il peso sui piedi anziché avere il disco diciamo così, che dondolava, che era scomodo anche per salire sull'elastico e cose varie. Quindi mi sono, diciamo, col tempo abituato a utilizzare queste cavigliere. Però cosa è successo poi? Che ho notato ulteriori benefici dalle cavigliere rispetto ai dischi. C'è un beneficio grandissimo che io ho notato, che poi mi ha portato, diciamo, a utilizzare le cavigliere in generale, anche a prescindere dal metodo Loop e Zavorra. E questo beneficio è che le cavigliere formano, diciamo, col vostro corpo una sorta di blocco unico, diciamo, ok? Nel senso, quando voi vi andate ad aggiungere un peso, ok? È come se foste voi più il peso. Le cavigliere, col fatto che sono attaccate al vostro corpo, è come se rendessero il vostro corpo più pesante, ok? Non siete distaccati con le cavigliere, siete una cosa sola, ok? E questo ha notevoli benefici per dire a livello di propriocezione. E qui voglio entrare nel discorso delle cinte. Spesso per zavorrare si usano le cinte zavorrate. Le cinte zavorrate, secondo me, le cinte con la zavorra hanno un problema. Generalmente, se vedete atleti molto, diciamo, professionisti, usano una catena molto lunga. La catena molto lunga cosa fa? Va a simulare praticamente una cavigliera in realtà. Ossia, voi avete il disco praticamente in mezzo ai piedi, quindi il disco in mezzo ai piedi è come se fosse il peso delle cavigliere, ok? Per dire. Quando invece la cinta è corta, va a modificare la posizione del bacino praticamente, perché il peso è situato proprio, diciamo, davanti allo stesso, o comunque appena sotto, e porta, diciamo, il bacino a mettersi in una posizione un po' diversa. Questo cambia un po' tutto il vostro assetto, ok? E questa cosa, secondo me, limita i progressi che si possono ottenere da un esercizio zavorrato. In generale io ho sempre preferito le cavigliere per fare tante ripetizioni, ok? Ci sono molti esercizi, il primo secondo me sono i muscle up, in cui il peso può dondolare, spostarsi, può essere, diciamo, può il peso essere il peso della cinta può essere un fattore limitante per motivi esterni a quelli della difficoltà del peso in sé, ossia che magari la cinta si sposta, il peso ha magari un leggero rimbalzo, quindi può farvi anche male. Secondo me non è il modo adatto per dire di zavorrare i muscle up. Secondo me zavorrare i muscle up con le cavigliere può dare molti
più benefici per questo motivo che ho detto. Spesso si vedono delle persone che fanno i muscle up zavorrati con i piedi nei kettlebell. Quello per dire la stessa cosa, è come avere le cavigliere. Ok, ovviamente le cavigliere sono... il kettlebell potrebbe scivolarvi, la cavigliera no. Quindi secondo me vi permette di concentrarvi molto di più sull'esercizio in sé, senza avere questo problema del bacino, ok? Cosa succede però? Per esercizi molto pesanti, per dire le singole zavorrate, in realtà tutto il peso di cavigliere potrebbe essere svantaggioso, ok? Per dire nei dip, fare un dip con tantissimo peso solo di cavigliere potrebbe darvi una sensazione di completo proprio srotolamento, ok? A livello delle scapole, e quindi magari in quel caso vi consiglierei di distribuire un po' i pesi, magari un po' di peso di cinta, un po' di peso di caviglie, ok? Un po' di peso alle caviglie. In genere anche io spesso faccio così, semplicemente per una questione di comodità, magari non ho voglia di mettermi tante cavigliere, quindi a volte faccio così anche io. Però secondo me appunto il motivo principale, la ragione secondo me più intelligente per usare le cavigliere, voi sapete che io sinceramente a me che di norma si usino i dischi, se io penso per una ragione ben specifica che utilizzare le cavigliere sia più intelligente, io ovviamente propenderò per la scelta che per me è più intelligente, non per quello che fanno gli altri, ok? Quindi secondo me utilizzare le cavigliere è molto più intelligente per questo metodo, è molto più rispettoso nei confronti diciamo, della propriocezione del vostro corpo e del mantenere lo stesso movimento identico al crescere del peso, ok? Inoltre anche il fatto che togliere, diciamo, un tot di cinta e provare un esercizio, secondo me non è paragonabile alla sensazione di togliersi il peso dai piedi e provare l'esercizio. Lì veramente vi sentite volare veramente, probabilmente anche perché avete una stimolazione maggiore a livello dell'addome, come ho detto, quindi fa molta differenza. In più c'è un altro beneficio grandissimo che è legato proprio al baricentro del nostro corpo. Il nostro corpo è come se non fosse portato per fare certi movimenti a livello di baricentro, ossia ci sono certi movimenti in cui che per essere fatti bene necessiterebbero di un peso a livello delle gambe maggiore, perché praticamente è come se in quel momento gli arti inferiori fossero troppo leggeri e quindi il corpo non riesce ad essere realmente centrato. Mi vengono in mente ad esempio anche esempi di movimenti molto spiccioli, come possono essere, non so se avete mai fatto i dip full rom alla sbarra, quelli a mani unite, ok? Che poi si legano al dip a un braccio e cose varie. Ovviamente si possono fare tranquillamente a corpo libero, ma in realtà tenderete, diciamo, soprattutto man mano che vi stancate, a strusciare, o comunque dovrete un minimo bilanciare questa posizione, magari tenendo le gambe leggermente in L. Generalmente si fa così, quando il corpo ha bisogno diciamo, di baricentrarsi in modo migliore, si alzano le gambe. Le cavigliere invece, stando sui piedi, è come se vi permettessero poi di fare l'esercizio perfettamente centrati. Ovviamente a prescindere sarà sempre più difficile l'esercizio con le cavigliere, perché comunque c'è un peso, ok? Però è come se l'esercizio diventa più difficile per il peso, ma allo stesso tempo vi accorgete che state facendo l'esercizio in maniera più corretta, ok? Più adatta a quello che dovrebbe essere il vero baricentro del corpo, diciamo, per fare bene quell'esercizio, ok? A prescindere dalla difficoltà che comunque crescerà, ok? Perché spesso sento cose, illazioni senza senso, come le cavigliere è più facile, se lanci le cavigliere per aria il colpo viene, diciamo, ha una sorta di propulsione. No, non funziona ragazzi, assolutamente così. La fisica non funziona così, vi consiglio anzi di studiarla, perché non potete andare in giro a dire questo genere di castronerie. Ma per questi motivi, soprattutto per questi motivi, io vi consiglio il lavoro con le cavigliere, ok? Quindi, come ho detto, il beneficio su addome, arti inferiori nelle varie posizioni, la questione del, diciamo, del creare il vero baricentro adatto per fare certi esercizi, ma soprattutto il fatto proprio cettivo, ok? La sensazione di fare un esercizio zavorrato come se foste voi a pesare di più facendo l'esercizio e non come se foste voi con un peso attaccato. Perché la sensazione di, diciamo, unità, potremmo dire, di unione tra voi e il peso vi darà, secondo me, non solo dei grandissimi benefici, ma vi permetterà soprattutto di lavorare in modo molto più ordinato, potremmo dire, molto più comodo, molto più all'unisono
con quello che voi volete andare a sollevare facendo un esercizio. Questo è quanto, ragazzi. Se avete domande su questo argomento, che è un argomento trattato da pochi in realtà, perché sono stato io comunque a lanciare diciamo questa moda tra virgolette delle cavigliere, ma appunto c'è uno studio dietro, come sempre ogni cosa diciamo che faccio nulla è fatta al caso. Vi appunto invito a lasciarmi un commento, così insomma ne possiamo parlare se avete domande e cose varie. Come sempre, ragazzi, ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti.